Qualche anno fa ho vissuto in Giappone, ho fatto il bagno con dei boss della Yakuza, mi sono perso nelle grandi metropoli e ho ritrovato me stesso nella vasta natura incontaminata grazie a un albero solitario. Ti racconterò di usanze e luoghi di cui forse hai già sentito parlare e altri che forse non hai mai sentito nominare. Ogni puntata una nuova scoperta. Questo è Odore del Giappone. Buon ascolto e buon viaggio ovunque tu sia. 2010, è estate e vivo a Maebashi, nella prefettura di Gunma, una pianura circondata da montagne, il capoluogo più lontano dal mare di tutto il Giappone, gelido in inverno e caldo in estate. Una città famosa per la sua università e per le sue bellezze naturali, essendo un territorio ricco di fonti termali. Ma te ne parlerò in modo più approfondito nella prossima puntata. Hai mai sentito parlare del sento? Il sento, da distinguersi dalle onsen, che sono le terme giapponesi, è il bagno pubblico a pagamento, in cui puoi lavarti, fare il bagno, rilassarti in un'area relax bevendo del tè verde. Nei sento, divisi in due aree separate, quella maschile e quella femminile, si fa il bagno nudi, usando al massimo un piccolo asciugamano per coprirsi le parti intime. Un esempio di come funzionano i sento lo puoi vedere nel film Perfect Days di Wim Wenders, che mostra come il protagonista abbia nella sua routine quotidiana proprio quella di andare al sento per lavarsi e rilassarsi a fine giornata. Anche perché spesso nei sento è possibile usufruire gratuitamente di rasoi, saponette, shampoo e spazzolini usa e getta. Curioso per noi occidentali vedere che la doccia, se la vogliamo chiamare così, si fa seduti, accovacciati su dei piccoli sgabelli di plastica e solitamente per risciacquarsi si utilizza una bacinella colma d'acqua da versarsi addosso. È molto comune trovare all'ingresso di queste strutture un cartello di divieto d'accesso a coloro che hanno tatuaggi, in quanto il tatuaggio in Giappone viene spesso associato ai membri della mafia giapponese, la Yakuza, che sono solitamente tatuati dalla testa ai piedi. Quindi, per evitare che in un luogo pubblico si possano creare situazioni difficili, in alcuni luoghi è vietato l'accesso alle persone tatuate. Il Sento che frequenta Maibashi ha la particolarità di non avere esposto il divieto di accesso alle persone tatuate. Solitamente frequento il Sento prima di cena o la sera, è sempre molto affollato, anche perché molto economico, però dà l'idea che la clientela provenga da ogni classe sociale. La mattina solitamente i Sento sono chiusi per la manutenzione e la pulizia. Un giorno, verso l'ora di pranzo, mentre sono in giro in bicicletta, il caldo mi sta letteralmente soffocando per via della tanta umidità, quello che viene definito mushi atsui, caldo appiccicoso. Decido di fermarmi al Sento per rinfrescarmi. È aperto, però stranamente non trovo nessuno all'ingresso. Senza pensarci troppo vado alla cassa automatica, pago circa 500 yen, in cambio ricevo il braccialetto magnetico per aprire il tornello all'ingresso. Lo spogliatoio è deserto. Abituata a sgomitare la sera per potermi spogliare, non mi sembra vero di potermi comodamente sedere sulla panca e togliermi gli abiti con calma. Però c'è un silenzio strano. Hai presente quel silenzio che fa rumore? La quiete prima della tempesta. L'unico suono che percepisco è quello ovattato dell'acqua che sgorga dai rubinetti nella grande sala con le vasche adiacenti agli spogliatoi. Faccio scorrere la porta d'ingresso, è fradicia per via dei vapori dell'acqua bollente e li vedo subito. Quattro pachidermi, con la testa e le spalle appena fuori dall'acqua, sulla fronte una pezza fradicia, le pance gonfie all'inverosimile, che si vedono distintamente sotto il pelo dell'acqua. Pesanti e pacchiane catene d'oro intorno al collo, con vistosi pendenti raffiguranti draghi e teste di leone che scorrono giù lungo il petto, che quasi scompare sotto l'inchiostro dei tanti tatuaggi che lo adornano.
Anche le enormi pance sono completamente tatuate. Approssimativamente hanno tra i 60 e i 70 anni. Appena mi vedono nudo sulla soglia della porta, non emettono un suono, né cambiano espressione. I volti, seppur bagnati dall'acqua e il sudore, sembrano non tradire emozioni, però gli occhi gli si accendono. Dentro quegli occhi si vede chiaramente la loro sorpresa e curiosità. Faccio il disinvolto, mi metto a sedere di fronte a una delle piccole doccette a muro e, come prevede il protocollo dei Sento, mi lavo prima di fare il bagno e penso: minchia, la Yakuza. Nessun dubbio fin da subito su chi siano quelle persone, palesemente dei boss della Yakuza, vista anche l'età avanzata, che magari erano lì per rilassarsi o per discutere di qualche affare. Fatto sta che dentro il Sento non vola una mosca. Mi lavo abbondantemente mentre penso a come comportarmi. Desto meno sospetti se continuo a fare il finto tonto e vado a fare il bagno con loro o se me ne vado appena finisco di lavarmi. Delle due, la prima. Stoicamente mi dirigo verso la vasca, rilassato sì, ma schiena dritta e petto in fuori. Mi immergo nella vasca e mi faccio i fatti miei. Solamente che a un certo punto il quartetto di pachidermi inizia una sorta di acqua gym, girando in cerchio dentro la vasca, camminando e sbuffando all'unisono. Con la coda dell'occhio vedo che sulla parete della vasca è illustrata proprio quella procedura, come se quella vasca servisse a quello. Ed è lì che scatta il genio. Mi unisco a loro. Facciamo questa via di mezzo tra una marcia e un girotondo fatto di affondi con le gambe e sbuffi di aria dalla bocca. La cosa dura circa 10-15 minuti, finiti i quali i pachidermi si riposizionano con le pance sotto il pelo dell'acqua e la pezza bagnata in testa. Tra me e me dico che forse è l'ora di andare, li saluto con un cenno della testa e loro ricambiano, sorridendo, sfoggiando anche dei vistosi denti d'oro. Esco dal Sento, prendo la bicicletta e mi avvio verso casa, sotto il sole rovente di Maibashi. E sono felice. Alla prossima puntata. Grazie per l'ascolto e ovunque tu sia, fai buon viaggio. Odore del Giappone è un progetto indipendente di Lorenzo Ciani. Condividi sui social Odore del Giappone e segui la pagina Instagram.